Eh eh, sono PazzoCocu Ah ah ah, ho questa musica che mi sta uccidendo le orecchie E siamo nel gioco di Favecei Perché? Perché non avevo un cazzo da fare Quindi proviamo questo aborto Ma usciamo subito o no? Andiamo a giocarlo Così, giusto per curiosità Andiamo a giocare il suo gioco Sai sempre se sia il suo ufficiale Non so, con quale musica però me lo sto dicendo Bella fanart Con quale slender Eeeh, sono in una casa Ok Sì però è sensibilissimo il mouse Porca troia Eeeh Ok, sembra La grafica, ecco qua fuori sembra grafica slender Mentre qua sembrano La cittadina di Lego Se posso dirlo E lì vedo qualcuno Eeeh, bella la musica soft Con un grande cesso Ah, con un altro cesso Mi sembra giusto Una mega finestra che possono vedermi tutti se vi faccio una bella doccia Porca troia Porca puttana lo spavento La nutella Lo spavento Porca puttana lo spavento La nutella Lo spavento porca puttana Oh che cazzo Ah, devo prendere i gatti Porca puttana lo spavento Ah, prendila Cosa cazzo Prendila Prendila C'è un trovo face Che cazzo succede Ah, posso anche saltare Cosa accade Andiamo subito Certo c'è turbo Ah, ci godo Cosa accade Cosa accade Cosa cosa accade Eeeh, eeeh, eeeh Ecco la discoteca Ecco la discoteca no veramente cosa accade cosa devo fare oh mio dio aiuto, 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 aiuto sta roba è malatissima ok basta andiamo a prendere la cazzo di Nutella giustamente se ne va mi spiace la discoteca andiamo via che ok che mi devo spaventare così dove mi trovo con quale salto ok ok io una volta solo c'è un gioco da cat mario e non mi è piaciuto porca p***a con quale lag no ma non puoi lagarmi così ok ok ma no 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 ok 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 non ci sto cabendo un cazzo ragazzi ahah che devo spantarmi cazzo è sta roba oh mio dio che dire questo è il gioco di IPJ e ci vediamo al prossimo video hehehe eeeh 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 eeeh